Rissa! Occhio alle spalle, guardiana! Là fuori sei sola! Occhio alle spalle! Occhio alle spalle! Occhio alle spalle! G Views Grazie a tutti. Corizioni pesanti in vista! Corizioni pesanti disponibili! Corizioni pesanti! Corizioni pesanti! Corizioni pesanti! Corizioni pesanti! Restano solo cinque minuti! Grazie a tutti Prima posizione Perso il comando Grazie a tutti Dimostra il tuo valore, guardiano Ecco le munizioni pesanti Bisogna abbracciare il caos Per conquistare la vittoria Grazie a tutti